Vantaggio perso. Sono pronto. Torno a combattere. Vada! Vada! Vada, vada! Ci batteremo ancora. Al nemico servono 15 incisioni per vincere Mostrami cosa sai fare La mia anima bruta ancora Mezzogiorno ucmi Ancora Al nemico servono 15 incisioni per vincere Ancora Al nemico servono 15 incisioni per vincere Al nemico servono 15 incisioni per vincere Al nemico servono 15 incisioni per vincere Mezzogiorno di fuori Non se ne parla All'emico serve una uccisione La mia anima brucia ancora Partito, conclusa Self ai migliori tre Azione migliore All'emico serve una uccisione